la così e che cavolo e allora ma vada via e cia va butta fuori tutto lo sporco iscriviti al canale penso che siano scesi ciao grazie ce ne andiamo via subito è grazie mille non ha neanche paura dai bravo grazie ancora via andiamo in strada dai piano però è bravo un giorno che non hanno paura quindi va bene via andate in giù mitica anche qua ma che lavoro che ha fatto tutto qua perché quando si è quando si è allagato che gli ha portato via al pezzo di ferrovia mitica ma che pezzo che hanno fatto figara mitica mitica tronzo ti ho visto eh la ma che no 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 no